musica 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 Dai, digli qualcosa. Eh? Chi c'è qua? Rotoli. Odiver, mettiti per terra come prima. Tiano, da Oliver, Tiano. Tiano, Tiano, Oliver. Tiano, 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 T Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Piano, Oliver, piano, eh. Piano coi piedi. Oliver, piano coi piedi, eh. Guarda che cadi. Dai, che se cadi dobbiamo tornare subito a casa. Ti aiuto io? Mi hai una mano. Ma no! Ma pazza! No! Ma ti sembra il momento di fare il bagno a te? Ma ti sembra il momento di fare il bagno a te? Non è mica agosto! Piano! Andate qui! Davide, attento a non cadere te però, eh. Piano! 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 Piano, Oliver! E' brava! Uno pappa! Seduta! Zampa! Brava, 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 brava. Non so, non so, non so, non so. Grazie a tutti.